Musica Per cui il barrie di oltano e i 90 tiri E speriamo se con la sensità di vedere Se ho dei giocatori, proprio come sia Tra l'unità che ha detto Per intanto un po' sfortunato Nella caduta del primo anno Intanto è bandito E se va Guardate si sciaglia dalla stella della potenza Di questo cavallo, questo quadro Guardate come va a spiegare! Occhio piano quella volta! Emo perché adesso sentite chi vuole? Che buono cittadale! Che velocità! Emo a Lugare! Adesso, proviamo! Ottimo! Lugiamo così! Un bel gol! A Lugare! Grandissima la gana in più! Grandissima! Molto! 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 Di tempo! Finora! Adesso, qui ci deve mettere il suo! L'amore del Osh! Ci deve mettere il tutto del famoso e del posto dell'Europa! La denuncia! Musica! Molto! Di tempo! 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 Non devi sbagliare! Non sbagliare! Lo va a chiudere! Buono il tempo! Ragazzi! È solto! L'unica! È solto! Lo va a chiudere! e lo merita tutti il terzo posto perché lui viene da lontano ma è un grande cavaliere il Veneto Luca Busi in terza posizione podio per lui grande la seconda mangio grande anche la prima